Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Allo stadio Mecchia di Portogruaro, derby veneto per la 14ª giornata di Serie B-Win tra Portogruaro e Padova. Portogruaro che trova ad avversario l'ex tecnico Alessandro Calori, che lo aveva portato alla storica promozione in Serie B-Win, ma deve rinunciare in questa gara per squalifica a Cunico e Cristante. Subito pericolosa la formazione ospite con questo cross di Gallozzi per l'inserimento di Succi, che viene anticipato in calcio d'angolo. Ancora Succi è pericoloso nell'azione seguente della Padova, c'è questa uscita, la conclusione da parte di Succi, poi Gidai e la deviazione decisiva in corner per evitare il peggio è da parte di Lanzoni. Un'azione veramente pericolosa quella del Padova che rivediamo nelle immagini, l'uscita del portiere Rossi, la palla sui piedi di Succi, la deviazione, poi Gidai ci riprova e Lanzoni mette in corner. Spinge il Padova ed è Succi che va con questo diagonale a portare in vantaggio la formazione ospite. Per Succi, 13° gol in campionato in 13 gare. Veramente un gran inizio di stagione in Serie B-Win per l'ex giocatore del Palermo. Un diagonale su cui il portiere Rossi non può far nulla. Festeggia la formazione padovana per questo vantaggio dopo soli 9 minuti di gara. Vediamo il diagonale vincente da parte di Succi. Nulla può il portiere della formazione di casa. Un bel primo tempo da parte del Padova che insiste ancora, e Gallozzi sulla destra che cerca di mettere il pallone in mezzo. Poi c'è la girata al volo di Filippini, di poco fuori misura. Tutto un primo tempo con la formazione ospite protagonista. Ancora nel finale è il Padova che prova e ha l'occasione per rendersi nuovamente pericoloso con l'inserimento sulla sinistra da parte di Bovo, che è entrato in area di rigore, mette il pallone in mezzo per 2 volte. Il primo rimpallo, palla ancora dalla parte opposta dove arriva invece Gallozzi in mezzo per la girata di Succi, e palla che va a sfiorare il palo alla destra del portiere di casa. Finisce così sull'1-0 il primo tempo, si riparte con il Portogruaro che nella ripresa è decisamente un'altra squadra. Lo vediamo subito al termine di una serie di calci d'angoli consecutivi. Il colpo di testa di Madaschi non ci arriva nella deviazione sotto misura Gargiulo, ma certamente la squadra di Viviani nella ripresa parte con il piede giusto. Ancora il Portogruaro in attacco, questa volta con Lanzoni, il cross è sul primo palo, è Cristian Altiniera a bruciare tutti, a mettere alle spalle di Cano per il gol del pareggio al 18° minuto sotto una fitta pioggia. Si tratta del quinto gol stagionale per Cristian Altinier, 14 gol ricordiamo l'anno scorso nella promozione dalla Lega Pro in Serie B-Win della propria formazione. Insiste ancora il Portogruaro nella ripresa, in mischia c'è la girata da parte di Lanzoni sotto misura in scivolata. Per poco non riesce la formazione del Portogruaro a portarsi in vantaggio. Abbiamo visto il primo piano di Lanzoni. Si vede finalmente il Padova alla mezz'ora quando Cuffa, l'argentino ex di turno, è lasciato liberissimo ma non ne approfitta. Nel finale ancora l'ultima occasione del Portogruaro con il cross di Espinali, il controllo da parte di Gerardi e la deviazione di Trevisan che per poco non mette alle spalle di Cavo. Finisce così 1-1 il derby tra Portogruaro e Padova.